Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te, se benedetta alle donne e benedetta al futuro del tuo Signore Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te, se benedetta alle donne e benedetta al futuro del tuo Signore Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Gloria al Padre e al Spirito e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli, amici. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te, se benedetta alle donne e benedetta al frutto del tuo Seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.